Cerro. Il cerro, Quercus cerris linneus, è un albero a foglie caduche appartenente alla famiglia delle fagacee. È un grande albero che può raggiungere i 35 metri di altezza e diametro del tronco che può superare il metro. È specie meno longeva rispetto alle altre querce, come farnia, rovere e roverella, ma vi sono esemplari di oltre 200 anni di età. È specie più eliofila e xerofila rispetto a farnia e rovere, meno rispetto alla roverella. È però possibile ritrovarlo in diverse consociazioni arboree dove anche queste tre querce possono essere presenti. Le specie eliofile sono quelle che si avvantaggiano di un'esposizione diretta alla luce solare e necessitano perciò di un'illuminazione intensa, soffrendo al contrario l'ombreggiamento. Le specie xerofile sono vegetali adattati a vivere in ambienti caratterizzati da lunghi periodi di siccità o da clima arido o desertico. Il cerro è un albero dal tronco alto e slanciato, eretto e sinuoso, che si ramifica solo nella sua parte superiore, con branche robuste, le più basse orizzontali e corte, poi ascendenti e sinuose, che formano una chioma dapprima ovale, poi globosa e mediamente densa. I giovani rami sono pubescenti, di color bruno-ruggine. La crescita è abbastanza rapida, per cui il suo legname non è molto pregiato. Nonostante ciò, troviamo nelle regioni centrali o meridionali vaste cerrete governate ad alto fusto, perché questa specie offre una grande protezione contro l'erosione del terreno. È una pianta molto ricca di tannino, dalla corteccia alle foglie alle ghiande, sostanza con cui vengono prodotti decotti astringenti, antipiretici o miscele contro gli avvelenamenti o le infezioni. Il legno, meno pregiato di quello di altre querce, è usato soprattutto come combustibile. Duro, ma poco resistente, viene impiegato per le traverse ferroviarie, dopo essere stato impregnato. Si distingue facilmente dalle altre querce per le caratteristiche ghiande. La corteccia appare liscia e grigia in giovane età, poi, con l'invecchiare della pianta, forma un ritidoma di colore grigio-bruno, solcato da scanalature sempre più profonde e verticali, interrotte da solchi trasversali, stretti, in modo da formare uno spesso strato suberoso e rugoso, di colore grigio scuro, che, a differenza di quanto accade nelle altre querce, mostra la zona di crescita di color salmone, molto evidente durante la stagione vegetativa. Le foglie, che hanno forma assai variabile, sono semplici, ad inserzione alterna, grandi circa 6-10 cm, obovato allungate, con margine dall'aspetto molto variabile, da leggermente dentato fino a profondamente lobato, quasi a toccare la nervatura centrale, 4-7 lobi per lato. La base è arrotondata, mentre l'apice è troncato o a volte cuoriforme. Le foglie, dapprima pubescenti e biancastre, in seguito diventano coriacee e scabre superiormente, mentre la pubescenza persiste nella pagina inferiore, rendendola più chiara. Le infiorescenze maschili sono amenti penduli, lunghi 5-6 cm, riuniti in mazzetti ascellari con pochi fiori aventi ciascuno 4 stami. I fiori femminili hanno 4 stili e possono essere solitari e sessili, oppure riuniti in spighe tormentose e cilindriche con 1-5 fiori. I frutti sono piccole ghiande ovali, lunghe 2,5 cm, portate da un breve peduncolo, troncate e mucronate all'apice, di colore bruno-rossastro, glabre e striate longitudinalmente. La cupola è emisferica, molto caratteristica, formata da squame libere e lunghe anche un centimetro, brune e fibrose, incurvate e mai appressate. Le ghiande contengono molto tannino e perciò sono di gusto amaro e poco appetite dagli animali.